Stavolta era saltata completamente E' inutile che faccio faticare in genere, tanto spariscono subito Enrico Ardiburo Ciao Enrico Enrico da dove scrivi? Ma che cazzo te lo chiedo a fare che tanto sparisci subito Eh ma non ho capito se è il programma o è altro, è arrivato Gianlu, guarda c'è Gianlu La Gioconda rida alla faccia nostra, perchè la Gioconda? Ciao ragazzi Mi sono assentato perchè ho visto degli altri amici e sono andato a parlare con loro Pompelmo, tu che cazzo sei invece Ma perchè la Gioconda? Non ho capito Galli diplomatici Ma mi dici perchè la Gioconda Mari Lari Ciao Mari Lari Mari, ciao Ciao Da dove ci scrivi? Travalzo Travalzo Noi siamo Facciamo sempre la Mac le live per usare wifi Ma domani non vai al lavoro Gianlu? Sei ancora svegli a quest'ora? No, è tutto domani a casa Ah domani non lavori È sparita Mari Prova a controllare Nooo Mari dove sei? Guarda via Cazzo Giallo, Giallo mi sa che è sparita Mari E la Pagano si è connessa No la Pagano Per niente E Hillary cos'è che diceva? Ma niente era qua Gli stavo dicendo un po' di foglio Gli ho chiesto Gli ho detto di martedì che andiamo la Gli faccio ma vigia vieni anche tu no? E infatti E fa mille verifiche in sti giorni Tanto lo studia Pomp Ciao Pomp Pomp Il nome è tutto un programma Jenny Ciao Jenny Ciao Ciao Maria No Gennaro Gennaro da dove ci scrivi? Napoli Ma conosciamo un macello di gente di Napoli che ci segue in live Ciao Alessio Cosa fai di bello? Sei in giro o sei a casa? Attirati a Napoletano Minchia una volta mi è conosciuto uno di Napoli che se la connessi in live Gli ho detto Ma tu cosa studi? Come scappare dalle guardie? Ma cosa fai della vita? Scappo dalle guardie E poi mi fa Che vita di merda Scappo sempre dalle guardie Minchia allucinante Giulia Ciao Giulia Giulia che tu sia lodato Minchia però così esce subito Giulia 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 Gattomatto Gattomatto Ma dove ci scrivi Giulia? Era una canzone bellissima Di chi? Di uno che non sa chi sia Pagano Non ti ho visto entrare Scusa Ciao Pagano Pagano dove cazzo eri? Porca troia dove cazzo eri? Ci sia anche l'Isis Pagano ciucciami il cazzo Fa il culo Pagano Fa il culo Non dillo due volte però Sto di merda Ma stai ancora male? Entra l'influenza Ah vabbè no Sei influenzata non può venire allora Quindi sei ancora influenzata? Ahia Cazzi e mezzi Quindi sei a casa stasera? Beh Tosse e febbre non va bene Cazzi e mezzi però non va bene Facciamo che cazzo è un po' un toccasana in certi casi Non è una cattiva Prospettiva No Come no? Sono a lavoro Ah sei a lavoro Non sei a caso Ah è vero che fa l'animatrice No dai Va bene Buon lavoro Buona guarigione Torno alla prossima Pausa pipì Va bene Non fai Pagano? Si se siamo ancora qua Se non sono troppo sbronza Alla faccia del lavoro Sono sicuro che sarai sobria Pagano Capito come lavora E beh così è bello Adamo Tornato Adamo Ho perso Eva Eh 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 Questo è un bel problema No ma a parte gli scherzi Ma Ma Eva Era così veramente Figa Da valerne la pena Di seguire il suo consiglio di mangiare quella mela di merda La carne è debole Eh lo capite La carne è debole Non è da più La carne è male La carne è male Ma che ammire non sono mai esistiti È un emmero Si chiaramente una leggenda È una battuta Transgender Ah ok ok Serio Ero donna E come mai hai scelto di cambiare? Ero un colpo e stavo per me Si è quello che dicono un po' tutti diciamo Che non si sentono identificati dal loro corpo Ero un colpo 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 Ero un colpo